Cari amici telespettatori, è la volta di una grande artista, una grande stella di Napoli, non solo una grande cantante, ma soprattutto una persona che io apprezzo prima come donna, poi come artista, ma come artrice teatrale anche. Ti ringrazio, mi è piaciuto che al primo posto hai messo proprio come donna, per cui questo mi gratifica proprio come donna, come artista e come cantante. E dubbiamente perché noi parliamo di Cinzia Oscar, parliamo innanzitutto di una donna, di una donna che ha dei sentimenti, una donna umile, nonostante il suo curriculum artistico di tutto rispetto, e ci ha venuto a trovare accanto a Napoli. Io credo che l'umiltà appartiene ai grandi, io questa cosa la insegno continuamente giorno dopo giorno a mio figlio Marco, Marco Calone. Dico ricordati che l'umiltà appartiene ai grandi. Giusto, parole sagge, parole sante, insomma, che escono dalla bocca di colei che ha una vita di esperienza. Eh sì, un po' di anni, sì sì. Un po' di anni. Allora, Cinzia, la canzone che ci proponi oggi? La canzone che ti propongo oggi è un mio singolo che farà parte del nuovo lavoro discografico, Ninna Nanna e arrangiamenti del maestro Alberto Costa. E poi proporrò un'altra canzone che magari dopo chiediamo alla mia collega Fortuna. Certo. Perché è una canzone che è sua, io ho dato la mia voce, ho collaborato in questo suo pezzo. Oltre a questo singolo c'è qualche novità nel futuro prossimo? Sì, ci sono diverse, diverse novità, a parte non il singolo, proprio il lavoro discografico. Poi c'è in cantiere un grande lavoro teatrale. E vabbè, il teatro è la mia vita, la mia vita, ma non potrei mai abbandonarlo essendo un interprete della canzone napoletana. Mi ha fatto molto piacere aderire a questo invito perché è una cosa molto bella, sai? Sì, sì. Bella proprio. Anche perché insomma oggi è la novità, è venuta a Cinzia Oscar, stiamo in una nuova location che è Villa Mirabella, via Panoramica Bosco Reale. E poi insomma salutiamo anche i radioascoltatori. Ma poi ci sono i titolari che conosco da diversi anni. Certo. E quindi come ti stavo dicendo questa trasmissione va in onda anche radiofonicamente, quindi noi cogliamo l'occasione per salutare tutti i radioascoltatori di Radio Orion. Io ti lascio, ti lascio con la presenza ma non con il cuore perché tira un venticello spaventosissimo. Sicuramente, noi insieme a Cinzia Oscar vi salutiamo, vi diamo appuntamento con la sua voce a fra pochi secondi, quindi andrà subito, velocemente la sua canzone. Andrà un po'. E vinciamo, cantiamo Napoli. Cantiamo Napoli, eh? Ciao. Chissà, non ti vedo. So mamma tu. Non mi vedi, sei sciega. Ma io mi bussò. Ma buccia chiudica con l'attuccia. Sotto che la vacca era mamma. Nonno tu. Fai la nanna, fai la nanna, tesoruccia di mamma. Che tra poco vedrai, vieni babbo, e la pappa ti porterà. Se tu dormi, presto, presto, io domani ti porterò a vedere il circolo e questo, le giostrine e i binguini all'azzo. Dormi bene, dormi asciutta, che mamma non ha fretta. E' passata già mezz'ora, ma è passata già mezz'ora. E' passata già mezz'ora, ma è passata già mezz'ora, ma è passata già mezz'ora. Ma tu dormi, presto, presto, altrimenti non vieni all'azzo. E mi vendo la culla a zi Ernesto, e tu dormi a dormire in documò. Dormi bene, dormi asciutta, quando piangi, quando sei brutta. Vieni presto, sonnolenza, che sto perdendo la pazienza. Vieni presto, sonnolenza, che sto perdendo la pazienza. Ma io dormi, come va che brutta. Ma io dormi, a te non ti batto il traio breve, no. Ma l'esercista... Fai la nanna, fai la nanna, che ogni alz'ora tu fai di mamma. Ma ti amfissa sticto i retancan, un giaffo, giaffarriscia e pizzià. Piena seta, piena famma, taccera di plasman a mangià. Taccamisa tre volte giovan, e tre volte è tornata a piscià. Ma che sanga mattia di pazza, tu con il padre ti hai sempre rubuto. E stasera non so ciò perché, stai cagliendo per chi è in culo a me. Fai la nanna, fai la nanna, tromba te la sciata di mamma. Chi lo pazza scassa del tuo padre, a tu chi l'estra guarda starò. Quella questa, quel giugiotto, in routine l'hai vata mamma. Prova a metterti un po' in pace a sotto, rimedù che sfacci ma già fa. Piena seta, un po' in pace a sotto, rimedù che sfacci ma già fa. E ti spatta fin quando verrà, chi lo scessa corru di papà. E ti spatta fin quando verrà, chi lo scessa corru di papà. E ti spatta fin quando verrà, chi lo scessa corru di papà.